Iniziamo il tutorial per eseguire queste muffole. Come vedete sono semplici e valgono sia per la destra che per la sinistra, nel senso che c'è un unico schema che è valido sia per l'uno che per l'altro, non c'è un dietro e davanti. Qua c'è la cucitura, se l'indosso da questa parte la cucitura rimane così. Vi faccio vedere più da vicino anche il pollice. Questa è l'attaccatura, che bisogna fare un pochino di attenzione in modo tale che non si formi il buchino. Ve lo faccio vedere indossato e segue bene la mano. Per farvi capire meglio, noi lo lavoriamo così. Iniziamo con la metà, aggiungeremo il nostro pollice e poi proseguiamo in modo identico. Una volta finito va cucito e poi andrà appunto ripreso qua e ristretto. Stessa cosa il pollice. Allora io qua il pollice l'ho chiuso non dopo, ma l'ho chiuso prima mentre lo lavoravo. Sono arrivata in fondo, ho fatto una chiusura e poi ho cucito questo lato e ho proseguito. Però nello schema che vi lascio qua in info box, potete cliccare il link, lo lascio aperto perché secondo me vi confondete meno. È meglio fare così e lo chiudete dopo, tanto è un piccolo passaggio in più, non c'è niente di che. Utilizzo un filato chiaro così che possiate vedere meglio. Quindi 60 catenelle, che è il diritto del lavoro, più una per girare. Sessanta più una per girare. Allora qua alla 20ª metto il marcapunto se volete distinguere il polso. Quindi giro il lavoro mi raccomando qua il marcapunto se non siete abituati, perché davvero l'ultimo punto e il primo punto nelle maglie bassissime, quando le lavoriamo così, si nascondono, si girano, si voltano. E se non sei pratico davvero rischi di non lavorarla, di mangiartela, ti sembra di essere arrivato in fondo. Dunque questo avvio con il secondo giro, diciamo così, un pochino più ostico, nella terza costa, se non siete abituati, è più lento e richiede un pochino più di attenzione, però vi agevola poi nella cucitura. Se non volete farlo nella terza costa, fate l'avvio classico, quello che vi piace di più, che vi viene meglio, e non c'è assolutamente problema. Dovete veramente lavorarlo in serenità e in comodità. Si può fare una bella cucitura anche con l'avvio classico. È un po' diverso, forse non è così invisibile, però viene bene. Ed ecco qui la preparazione con l'avvio e la riga di ritorno. Ora partiamo con la mano, destra o sinistra non c'è differenza assolutamente.
Prima riga, sono 58 maglie bassissime, 20 del polso e 38, cioè meno 2 della corona. Uno, due, riga accorciata, meno 2 maglie. Ora torniamo indietro nella riga 2, sempre con 58 maglie bassissime. Prendete lo schema che vi lascio nell'info box e potete seguire lì la numerazione. Se poi volete modificare il numero delle maglie, potete farlo. Vi stampate il foglio e poi magari prendete appunti direttamente sul mio schema. Benissimo, dritto del lavoro. Se è più comodo per voi, segnatevi qual è il dritto del lavoro. Secondo me non vi confondete, però potete mettere qua un filo, un marcapunto, in modo tale che sapete, prendete di un colore diverso, che questo è il diritto del lavoro. E quindi sono tutte le righe dispari, con i numeri dispari. Terza riga, arriviamo fino in fondo, quindi 60 maglie bassissime. E ora allunghiamo la riga di 2 maglie e arriviamo a 60. Quarta riga, il rovescio del lavoro, torniamo indietro ma arriviamo solo fino a qua. Facciamo una riga accorciata, non lavoriamo per una riga, anzi 2 perché ci sarà il ritorno e poi l'andata, il polso, che così lo stringiamo un pochino. E le maglie sono 40 nel quarto giro. Ok, qui inizia il polso e noi ci fermiamo qua. Siamo così. Questo non lo lavoriamo. Catenella per girare. Il nostro quinto giro, 38, cioè meno 2, perché questa è la parte centrale. Quindi non abbiamo le 20 maglie del polso e ci fermiamo a meno 2, perché qua abbiamo le righe alternate regolari. Quindi 38. Meno 2. Torno indietro, rovescio del lavoro, faccio le mie 38 più 20 del polso, quindi sono 58. E qui togliamo un attimo il marcapunto così non ci confondiamo, pizzichiamo come sappiamo fare e andiamo giù a fare la prima maglia del polso. La riga 7, 60 maglie bassissime.
Ottava riga, faccio ancora 40 maglie bassissime perché ancora voglio restringere il polso. Catenella per girare, nono giro, 38 maglie bassissime. Ritorniamo indietro, decimo giro, 58 maglie bassissime, le 38 più 20. Ed ora catenella per girare, 60 maglie bassissime nel giro di andata e 60 nel giro di ritorno. Sono l'11° e il 12° giro. Ora proseguite fino al 20° giro, alla 20ª riga, e dovete finire appunto con 60 maglie bassissime sul diritto del lavoro e 60 sul rovescio. Io non continuo, questo è un piccolo campioncino che vi ho fatto appunto con il colore chiaro per farvi vedere meglio, ma appunto proseguite in questo modo. Allora, 20 righe potrebbero sembrare poche. Come vedete sembra molto stretto. In realtà, essendo un punto elastico, molto elastico, io l'ho misurato perché appunto prima di questo io ne ho fatto un altro, quelli con le righe accorciate, ma il numero di righe appunto è valido, e l'ho ristretto rispetto all'altro perché davvero è molto elastico, se no poi rimangono troppo grosse e danno fastidio, e poi esteticamente vestono anche meglio, tra l'altro. Quindi dipende dalla larghezza della mano, come poi coi cappelli dipende dalla larghezza della testa, però ci sta assolutamente. Vedete un po' voi se aggiungere delle righe di 60 maglie magari. Ora arriva il bello, lavoriamo il pollice. Il pollice, dicevo che noi siamo arrivati con le ultime 2 righe 60 andare e 60 in ritorno, catenella per girare, lo cominciamo il pollice sul diritto del lavoro. Il nostro schema ci dice 37 maglie bassissime, quindi sono i 20 del polso più 17. Quindi 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Ok, io qua posizionerò il marcapunto e vi consiglio per dopo, ho tirato una catenella, di posizionarne uno, già che ci siete,
anche subito dopo qua. Dopo vi spiegherò, vedrete il perché. Posizionatelo anche qua, che potrebbe essere utile dopo, così non ci confondiamo. Ora noi siamo qua adesso, abbiamo lavorato 20 più 17, noi siamo esattamente in questo punto qua. Dopo cominceremo a fare le righe. Quindi dobbiamo aggiungere delle catenelle per fare il polso. Le catenelle da aggiungere sono 14. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, più una per girare. Nello schema, come vedete qua, io vi ho segnato la direzione, quindi le 14 catenelle più una per girare, direzione verso il pollice. Ora dobbiamo fare 14 maglie bassissime più 17 verso il polso. Quindi ora io faccio le 14 maglie bassissime, perché ne abbiamo fatte 14 più una per girare 15, che è quella per girare, e quindi tornando ne facciamo 14. Allora, come preferite, io lo faccio sempre nella terza costa. Quattordici, e vedete che non ci si può confondere, perché io vi dico che bisogna andare verso il polso, quindi noi siamo arrivati qua e dobbiamo andare verso il polso, perché noi siamo sul retro del lavoro adesso, siamo la riga 22, no? Siamo sul retro del lavoro. Vi ricordate che avevamo posizionato il marcapunto per capire dove era il retro e dove era il diritto. Quindi qui attenzione a non confondervi troppo, che la maglia è questa qua del marcapunto. Io vi consiglio di lasciarla e di utilizzarla appunto in modo tale che, e quindi 14 le abbiamo fatte, adesso dobbiamo farne 17. Questa è la numero 1, 2, 3, 4, 5, qui non vado giù in fondo al polso perché lo voglio tenere sempre stretto. Se vi accorgete lavorando, quando avete fatto un bel pezzo, che il polso sta diventando troppo stretto per qualche motivo, questa riga qua lavoratela fino in fondo, non preoccupatevi. Catenella per girare. E ora cosa dobbiamo fare? 29 maglie bassissime. Perché? Perché dobbiamo fare le nostre 17 più 12, non più 14, dobbiamo fare più 12 perché dobbiamo fare meno 2, dobbiamo fare l'alternanza, anche qua del pollice, l'alternanza regolare delle righe accorciate. Catenella per girare, rovescio del lavoro, arrivo fino in fondo e sono 49 maglie bassissime. Ora torniamo indietro verso il pollice, sul diritto del lavoro siamo 51 maglie, perché aggiungiamo le due, la facciamo intera la riga.
Ora giro 26, andiamo verso il pollice, scusate, ora rigo 26, andiamo verso il polso, 31 maglie. Perché? Perché non lavoriamo il polso, arriviamo proprio fino al polso. Facciamo le nostre 31 maglie bassissime. Arrivati qua, giro 27, torniamo verso il pollice facendo una riga accorciata di -2, quindi sono 29 maglie basse, e poi giro 28, torniamo indietro al polso completamente, torniamo fino a giù, quindi qua -2, qua invece lavoriamo tutto sul rovescio. Ora siamo alla riga 29 e facciamo verso il pollice tutta la riga intera, che sono 51 maglie. Quando torniamo indietro ne facciamo solo 31, poi di nuovo sul davanti del lavoro abbiamo -2 maglie, quindi 29, e quando torniamo di nuovo indietro 49 tutta la riga. Continuiamo a fare una serie di righe accorciate, non è difficile, lo vedete nello schema che vi allego nell'info box, ed è abbastanza semplice perché vi indico verso il polso, verso il pollice, verso il polso, verso il pollice. Seguite bene le righe come avete fatto adesso e ci ritroviamo appunto qua, dove possiamo fare poi la cucitura del pollice. Qua siamo, abbiamo appena finito la 36esima riga, 49 maglie bassissime, cioè siamo qua a -2, qui è il diritto del lavoro, siamo a -2 e l'ultima riga siamo arrivati in fondo al polso. Scusate, io ho dovuto cambiare il colore perché non mi bastava il filato. Mi raccomando, se voleste farlo a righe anche voi, di fare il cambio colore sul diritto del lavoro. Io l'ho fatto sul rovescio, ma questo è un semplice campione. Quindi abbiamo la riga 37, sono 37 maglie bassissime, quindi le 20 più le 17 più 14 maglie bassissime, quindi più queste. Invece di dirvi di fare 51 maglie bassissime, ve l'ho diviso in questo modo, che così capirete meglio. Quindi il polso, quindi abbiamo fatto la riga intera, abbiamo chiuso anche questa riga accorciata, questo piccolo scalino, e siamo arrivati qua. Ora dobbiamo cucire il pollice. Allora, a questo punto possiamo chiudere già il pollice facendo passare attraverso questi buchi questo anello e tirandolo bene. Io non ve lo faccio fare, se volete provate voi, ma io non ve lo faccio fare perché secondo me poi ci confondiamo. Lo chiudiamo alla fine, dobbiamo concentrarci più sulla realizzazione del pollice. Quindi abbiamo detto che abbiamo fatto le 37 maglie bassissime più le 14 e ora dobbiamo effettuare la cucitura del pollice con 14 punti, ovviamente. Semplicemente appoggio i due lembi e faccio la mia cucitura. Prendo il lembo e lo passo qua, tiro bene. Quindi il primo punto l'abbiamo fatto. Ora lavoriamo il secondo, sempre costa dietro. Costa dietro
e costa dietro. Se volete prendere la costa davanti, che vi è più facile, fatelo, va benissimo. E così lavoriamo i nostri 14 punti. Li contate bene. Dovremmo averne 14 da un lato e 14 da un altro. Mi raccomando, dovete arrivare appunto 14 punti e 14. Questa era la 37esima maglia, 20 più 17, vi ricordate? E abbiamo lavorato i 14 punti della cucitura. Cosa ci dice qua il pattern? Che dobbiamo fare la cucitura più 21 maglie bassissime in direzione delle dita. Quindi se noi siamo qua, questo è il nostro polso e queste sono le dita, noi dobbiamo andare in questa direzione. Dovete girarvi in questo modo. Qui arriva l'inghippo, nel senso che le maglie si sono allargate molto. Avevamo lasciato qua il marcapunto, quindi sappiamo che questo è il nostro punto, il primo punto diciamo delle 21 maglie. E ora, per poter far sì che non si allarghi troppo, prendete questa costina, e in questo modo non c'è il buco. Dovete fare qualche prova, vedete cosa vi funziona meglio. Praticamente questo è il primo, dovremo saltare da qua a qua. Se noi lo facciamo ci rimane il buco. Quindi noi dobbiamo, come dire, chiudere, fare un falso punto in più, che è questa costina. Poi noi dovremo lavorare qua, era qua il marcapunto, questo non è il nostro punto, diciamo, corretto, era qua il nostro punto, questo qua è quello della riga del lavoro prima, lo magari prendiamo dentro e poi lavoriamo il punto correttamente. In questo modo si forma una specie di punto che tappa il buco, quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, meno 2. Perché riprendiamo a lavorare questa parte e visto che facciamo le righe alternate siamo a meno 2 e quindi 21 punti sono giusti. Ora noi siamo qua adesso, siamo qua, abbiamo cucito, vedete com'è? Torniamo indietro, cosa ci dice? 58 maglie verso il polso, quindi noi torniamo indietro qua. L'unica parte un po' da fare attenzione è qua, sempre per non formare il buco. Quindi siamo tornati indietro ancora di 21 e qua, come potete vedere, dobbiamo fare un salto da qua a questo punto dove c'è il marcapunto. Prendo questa costina, butto ancora il filo dietro per poter lavorare il primo punto. E continuiamo. Come potete vedere, il buco non c'è. Fate delle prove
in modo tale che se non vi soddisfa provate a prendere una costina piuttosto che un'altra, tenete il filo sopra, sotto, cioè veramente non lasciate il buco per la fretta, perché poi dopo vi rimane ed è un problema. Qua sapete poi che il filo una volta lavato si gonfia, quindi si vedrà meno. Questo poi ovviamente è metà bianco e metà giallo, e quindi si vedono le differenze, però se guardate questo si nasconde bene, ma soprattutto non c'è il buco, che è la cosa più importante. Quindi proseguiamo, abbiamo detto, verso il polso con tutte le maglie bassissime, e sarebbero 58. Quindi una volta scesi si fa la seconda parte della mano, che è identica alla prima, non cambia nulla. Io vi ho comunque messo tutti i calcoli in modo tale che li avete qua. Una volta finito si cuce il lato, voi vi ritroverete da questa parte con l'ultima riga, la parte del polso, e inizierete a fare la cucitura prendendo le due coste dietro dei due lembi, come vi ho fatto vedere prima col pollice, oppure effettuate la cucitura che preferite. Una volta che avete finito, prendete un nuovo filo, lo passate con l'ago attraverso e tirate. Vi faccio vedere. Ok, io adesso qua non l'ho cucito, ma voi l'avrete cucito, e lo passate così, proprio attraverso, come quando fate i cappelli. Qui siamo sul diritto del lavoro, Lo stringete un po' e poi lo passate sotto, perché è meglio poi tirare e lavorare sul rovescio del lavoro, in modo tale passate tutti e due i fili sotto, in modo tale da tirare bene e fare il nodo. Il secondo guanto è lavorato nella stessa identica maniera, per cui dovete solo ripetere un'altra volta lo schema. Fatemi sapere se lo realizzerete, se avete delle difficoltà sapete dove trovarmi, che vi aiuto volentieri. A presto!